Ora andiamo in Gran Bretagna, esce dalla terapia intensiva il Premier Boris Johnson. In diretta c'è il corrispondente Stefano Tura. Stefano. Sì, la notizia è giunta proprio qualche minuto fa e a comunicarla è stata proprio Downing Street. Il Premier Boris Johnson è uscito dal reparto di terapia intensiva dove era stato ricoverato lunedì scorso in serata e ora si trova in un reparto non di urgenza, sempre dell'ospedale St. Thomas di Londra. È rimasto in terapia intensiva per 3 giorni, si è sempre stato somministrato dell'ossigeno ma non ha mai avuto bisogno della ventilazione meccanica. La nota sottolinea anche come Johnson sia di ottimo umore e che adesso possa anche comunicare con i suoi collaboratori. Questo ovviamente non significa che sia in grado di lavorare, ma sicuramente il miglioramento, non so se mi sentite ancora, il miglioramento delle sue condizioni è un'ottima notizia per il governo britannico, che ha chiamato proprio in questi prossimi giorni a prendere delle decisioni importanti per ciò che riguarda il fronte dell'epidemia. A voi la linea. Grazie a Stefano Tura e prosegue su tutte le reti del servizio pubblico.